Dite la verità, quante volte avete fatto un taglio con il vostro segheto alternativo e questo è stato il risultato? Guarda cosa ho costruito per fare curve dritte. Servono questi due binari che costano più del segheto e questi due cuscinetti a sfere quadrate. Con questo angolare di alluminio ricaverò i supporti del telaio. Poi preparo una base con la pregiata carne di Pinocchio e lì andrò a fissare il telaio. Ed eccolo, finito. Poi passo a realizzare la base scorrevole, sempre utilizzando l'alluminio che servirà per far scorrere il seghetto avanti e indietro. La base la ricavo da una tavola di benzagonia, dove ci fisso il telaio. Lo rialzo con due spessori in legno e poi faccio il taglio per far passare la lama e per evitare l'inclinamento della lama stessa metto sotto due piatti di acciaio ossidabile. In questo modo la lama non potrà più piegarsi. Per completare l'opera metto un battente con sponda in alluminio e costruisco anche dei morsetti fai da me per fermare il materiale da tagliare. Ecco finito l'accrocchio. Ora sì che i tagli saranno a 90 e sarà anche divertente tagliare a 90, basta che nessuno vi stia dietro. Vuoi vedere il video se è lungo? Lo trovi nel primo commento. Dopotutto anche questa è taglio dritto con segaccio senza inculeria.